No, e ora ecco a voi come si beve il caffè in Giappone. E come shiroi mite. Ok. Daijoubu? Aisatsu suru? Minna? Aisatsu? Yume ni naru, ne? Minna yume ni naru. Vedete, caffè mati. Questo è l'espresso, questo è espresso, vedi abbiamo preso l'espresso. Guarda che bello. Guardate che bello la musichetta. Questo è il caffè in giapponese. Yabai, yabai. Ta-da! これも何じゃこれ。これはミルク。ミルク。インドミルク。新鮮な色な。嘘。色ね、本当にコーヒーってこんなんじゃないの？いやいや、コーヒーはそんなことなんかない。Ciao a tutti da Vivi Sendai.